Buongiorno da Sicilia 24, i titoli del telegiornale. Catania, giovane donna in scooter si schianta e muore. Sulla circonvallazione si fa strada l'ipotesi di omicidio stradale. La procura apre un'inchiesta. Ancora sangue in Corso Sicilia a Catania. Un uomo è stato accoltellato nel corso di una lite. A scontrarsi 2 nordafricani, uno dei quali trovato a terra ferito. Siracusa, rivolta di un gruppo di detenuti nella casa circondariale Cavadonna. Intervenuti gli agenti in tenuta antisommossa. Situazione preoccupante a Brucoli. Spaccio di hashish e cocaina, droga e telefonini in carcere con i droni. A Gela 15 persone in affari con il clan Rinzivillo sono state arrestate dai carabinieri. Ponte sullo Stretto e lavori finanziati con il PNRR tra i possibili oggetti di infiltrazioni mafiose. Il procuratore di Messina, D'Amato, lo ha confermato chiedendo rinforzi per gli uffici giudiziari. Riporta al proprietario il portafogli smarrito, il gesto di Samba, un venditore ambulante senegalese. I miei genitori, ci ha detto, mi hanno educato così: quello che non è tuo non ti tocca. Calcio, il Palermo al lavoro in vista del match di venerdì sera al Barbera contro il Bari. Prevendita gonfie vele e tanto entusiasmo tra i tifosi. Serie C, il Catania prepara la gara del Massimino contro il Sorrento con uno sguardo all'infermeria, diversi assenti per infortunio, ma torna a disposizione Quaini dopo la squalifica. Ben trovati, purtroppo apriamo il nostro telegiornale con un grave fatto, ancora sangue sulla circonvallazione della città di Catania. Una donna di 29 anni, operatrice informatica dell'ASP, questa mattina ha perso la vita in un incidente avvenuto nel tratto di Viale Marco Polo. Sono in corso delle indagini, la procura ha aperto una inchiesta, ma sentiamo Orazio Longo. Le indagini sono in corso e la procura ha aperto un'inchiesta per fare luce sulla morte di Silvia Gulisano, 29enne catanese impiegata come operatrice informatica all'ASP di Catania, che ha perso la vita in un incidente avvenuto nelle prime ore della mattina in Viale Marco Polo, tratto della circonvallazione di Catania all'altezza del civico 43. La donna è stata ritrovata a terra a poca distanza dal mezzo che guidava, soccorsa dal 118, è morta poco dopo il suo arrivo all'ospedale Cannizzaro per gli esiti di un grave trauma cranico. Il magistrato di turno ha disposto il sequestro della salma e disporrà l'autopsia. Secondo una ricostruzione degli investigatori, ci potrebbe essere stato un altro veicolo coinvolto. Se questo fosse confermato, l'inchiesta virerebbe sull'ipotesi di omicidio stradale e omissione di soccorso. Quello della giovane Silvia Gulisano è solo l'ultimo di una serie di incidenti mortali che ha contato 4 morti nelle strade siciliane in pochi giorni. A Messina, all'ospedale Piemonte, non ce l'ha fatta Letterio Liotta, 84 anni, dopo che il 12 settembre era stato investito da un motociclo mentre era a piedi sul viale Boccetta. Ma sono anche tanti gli incidenti mortali avvenuti lungo la circonvallazione di Catania durante gli anni. Lo scorso maggio, a poca distanza dal luogo dell'incidente dove ha perso la vita Silvia Gulisano, nel tratto che cambia nome e diventa Viale Ulisse, una donna di 56 anni è morta dopo essere stata tamponata col suo scooter da un'auto. L'ennesimo grave episodio, dice la presidente del terzo municipio Maria Spampinato, che chiede nuovamente un tavolo tecnico per migliorare la sicurezza dell'arteria stradale, una delle più importanti e trafficate della città. Restiamo a Catania, c'è ancora una brutta vicenda da raccontare, accaduta davvero da pochissimo, ancora sangue, siamo al centro in Corso Sicilia, un uomo è stato accoltellato nel corso di una lite, l'uomo è rimasto ferito, non si trova in gravissime condizioni, ma è il racconto di un ennesimo fatto di sangue con coltello alla mano. Ma andiamo proprio sul posto dove c'è per noi Simona Mazzone. Simona, a te. Buongiorno, sì, mi trovo in via Gambino, una parallela di Corso Sicilia dove questa mattina c'è stato questo accoltellamento. La vittima è un 20enne egiziano che è stato portato in ospedale e che è stato ferito da un altro straniero che lo ha colpito con un coltello più volte al volto e lo ha ferito in maniera però non grave, quindi non è in pericolo di vita, ma in questo momento si trova in ospedale, mentre l'aggressore è fuggito appena
ha visto l'intervento della polizia municipale che si trovava in zona, scappando ha gettato il coltello dentro a un tombino e si è allontanato. La polizia, che è anche intervenuta, sta cercando di visionare le immagini della videosorveglianza per risalire appunto all'aggressore. L'accoltellamento è avvenuto in pieno giorno, sono state infatti macchiate di sangue non solo l'asfalto ma anche un motorino ed una macchina che si trovavano parcheggiate. Andrea, la persona accanto a me, lavora in una delle attività che si trovano qui e che ha assistito alla scena. Sì, ormai è diventata una situazione insostenibile, anche perché qua ne succedono di tutti i giorni e le istituzioni non funzionano. La polizia è arrivata dopo mezz'ora e quindi non si sa. Cosa hai visto stamattina? Ho visto il ragazzo che prendeva una pietra e gli dava botta all'altro ragazzo e l'altro si è difeso con il coltello, ma gli ha dato diverse coltellate in viso, sulla schiena, scene da film praticamente. Avevate visto altre volte questi due personaggi? No, questi due personaggi no, però qua succede tutti i giorni anche con altre persone straniere. Da quando è accaduto il fatto in Corso Sicilia non avete maggiore attenzione qua da parte delle forze dell'ordine? Completamente, la situazione non cambia. Va bene, grazie per la testimonianza. Niente, al momento la polizia, c'è anche la scientifica in questo momento alle mie spalle che sta lavorando, sono sulle tracce dell'attentatore, insomma nelle prossime ore sapremo dirvi di più. Grazie davvero a Simona Mazzone, grazie al suo ospite testimone evidentemente di una lite tra pietra e poi colpi di coltello. La cosa dunque aggiunge altri particolari all'evento. Andiamo adesso a Siracusa per parlare di una tematica, anche questa estremamente ricorrente, carceri sempre più incandescenti nella casa circondariale Cavadonna. Infatti un gruppo di detenuti è andato in rivolta. Per fare rientrare l'emergenza sono dovuti intervenire gli agenti in tenuta antisommossa, ma ci racconta tutto il nostro Francesco Aloi. È martedì mattina quando qui a Cavadonna, Siracusa, un gruppo di 15-20 detenuti va in rivolta, decide di impossessarsi di un blocco, poi per fortuna tutto viene sedato, ma serviranno diverse ore. Più passa il tempo, più il clima diventa incandescente. Aggressioni, carenza di poliziotti e perfino rivolte. Per sedare gli animi, qui sono arrivati rinforzi anche da altri istituti, tutti in tenuta antisommossa. E addirittura è dovuto intervenire il comandante e il vicecomandante hanno portato avanti una trattativa che è iniziata alle 11 di mattina ed è finita alle ore 18. Lavorare in carcere ormai è molto complicato. Fatti del genere sono all'ordine del giorno. Domenica non dimentichiamo che c'è stata una situazione di crisi, ieri ce n'è stata un'altra. A qualche decina di chilometri da qui, nella casa di reclusione di Brucoli, la situazione non cambia. Un agente è stato colpito a bastonate, per lui 15 giorni di prognosi. Adesso il collega sta all'ospedale di Lentini nel reparto ortopedia per vedere effettivamente se si tratta di frattura o soltanto di un trauma contusivo. Il braccio ce l'ha abbastanza gonfio ed è molto scosso. Un penitenziario, secondo i sindacati, in pessime condizioni strutturali. Soltanto 3 sezioni su 12 hanno le docce in camera. E poi il sovraffollamento, arrivato al 180%. Sono 4 docce per ogni 50 detenuti in una sezione, quindi il collega deve aprire e chiudere continuamente per far entrare e uscire i detenuti dalle docce. E adesso ci occupiamo di un'operazione antidroga che racconta anche di telefonini in carcere arrivati con i droni. A Gela 15 persone che facevano affari con il clan Rinzivillo sono state arrestate dai carabinieri. Rita Cinardi. Acquistavano droga in Lombardia e Liguria, ma anche in Calabria e Palermo, per poi trasportare e stoccare lo stupefacente in vere e proprie basi logistiche a Gela, dove veniva distribuito. 15 persone sono state arrestate dai carabinieri per una serie di delitti, tra i quali, oltre lo spaccio di stupefacenti, anche il porto abusivo, la detenzione d'armi, ma soprattutto il favoreggiamento nei confronti del clan Rinzivillo, la famiglia mafiosa di Gela. Alcuni detenuti raggiunti da ordinanza cautelare in carcere avrebbero partecipato alle attività del sodalizio attraverso i telefoni che tenevano nascosti
nascosti in cella. Nel corso dell'operazione The Wall, attraverso l'intercettazione di conversazioni sull'acquisto di ingenti quantitativi di stupefacenti tra un cittadino albanese pluripregiudicato residente nell'Interland milanese e un ex avvocato del Foro di Gela, sospeso dall'esercizio della professione forense poiché condannato per concorso esterno in associazione mafiosa, sono emersi gravi indizi sull'esistenza del gruppo che faceva affari con la droga. I sodali avrebbero anche avuto contatti con il clan Rinzivillo e la famiglia mafiosa di Campofranco per l'acquisto di armi. I proventi illeciti sarebbero confluiti in una cassa comune che veniva chiamata il salvadanaio, utilizzata anche per contribuire al mantenimento dei detenuti o per pagare il manovratore del drone incaricato di recapitare stupefacenti e telefonini all'interno delle strutture carcerarie. La mafia, le infiltrazioni della mafia laddove ci sono interessi, laddove ci sono soldi, se ne è parlato ieri a Messina e adesso si ritorna a Messina. Questa volta a parlare è proprio il procuratore capo della città dello Stretto, Antonio D'Amato. Lo sentiamo al microfono di Francesco Triolo. Gli appetiti delle mafie e della criminalità internazionale sugli appalti del PNRR e del ponte sullo Stretto. L'argomento è noto, conosciuto anche dalle procure e dal Ministero dell'Interno e se ne è discusso a margine del convegno organizzato dall'Europarlamento all'Università di Messina. In particolare sul ponte è stato il procuratore capo di Messina, Antonio D'Amato, ad accendere i riflettori. Va detto che questa importante opera, come tutte le importanti opere pubbliche in Italia, soprattutto nel Meridione, che dubbio c'è, mi immagino soltanto volendo andare a ritroso di circa 40 anni alla ricostruzione del dopoterremoto in Campania, gli appetiti della camorra di allora su quell'importante flusso di denaro pubblico che arrivò in Campania per la costruzione di residenze e di infrastrutture. È certo che l'accumulo di ricchezze illecite da parte delle organizzazioni mafiose rientra nella loro vocazione, chiamiamola fra virgolette, naturale e si tratta peraltro di una vocazione che va a braccetto con l'infiltrazione in genere appalti e subappalti. D'Amato è stato chiaro anche sulle richieste al ministro dell'Interno Piantedosi. Messina, la Sicilia dovranno affrontare con l'avvio della costruzione del ponte un carico importante sia a livello di indagini che di giudizi e serve quindi potenziare le strutture giudiziarie. Restiamo in tema, la Commissione regionale antimafia lancia alcune misure per fronteggiare Cosa Nostra, dal potenziamento dei sistemi di videosorveglianza ai contributi alle imprese pulite e poi una misura drastica, quella di allontanare i figli dalle famiglie di Cosa Nostra. Marco Gullà. Dai finanziamenti e contributi a fondo perduto in favore di imprese soggette a misure di prevenzione al potenziamento dei sistemi di videosorveglianza nei comuni dell'isola sono le misure su cui la Commissione regionale antimafia si focalizza per il contrasto alla criminalità organizzata e non. Più telecamere per controllare i territori in tutti i comuni della Sicilia, un modo per contrastare la violenza che dilaga in alcune città. Un bando permetterà ai comuni di potenziare il proprio sistema di videosorveglianza per fronteggiare anche il fenomeno mafioso. Questo provvedimento che consentirà a oltre 100 comuni siciliani di dotarsi di videocamere con finanziamenti regionali, è la prima volta in Italia che lo fa una regione, è un modo concreto per dire che la mafia si contrasta sia sul campo quando si presenta, si manifesta, ma anche attraverso la prevenzione. E poi contrasto alla mafia tramite la confisca dei beni. In questo momento sono oltre 17.000 i beni immobili confiscati a Cosa Nostra. Va male per le imprese soggette a misure di prevenzione. Il 98% va in fallimento. E allora la Commissione antimafia lancia un bando per finanziare le aziende cosiddette pulite, ovvero quelle che si sono distaccate da Cosa Nostra. Abbiamo consentito, con una misura di 4 milioni di euro, di consentire l'accesso al credito agevolato, quindi a tasso zero, a queste imprese. Una mafia che secondo Cracolici non è affatto sconfitta e che conta sempre più sull'ereditarietà. Lo Stato deve spezzare anche quei legami familiari che danno caratteristica di continuità alle famiglie mafiose, anche attraverso provvedimenti di allontanamento, soprattutto dei minori, dagli ambienti e dalle famiglie mafiose.
Adesso una pagina decisamente più edificante nel nostro telegiornale, perché parliamo nuovamente di una storia che era balzata agli onori della cronaca. Ha trovato un portafogli con 700 euro, l'ha restituito al proprietario, un gesto di onestà che ha davvero fatto parlare. È di un ambulante del Senegal, si chiama Samba e lo ha incontrato Lorena Dolci. Che cosa avreste fatto voi trovando a terra un portafoglio pieno di soldi? A volte è proprio difficile resistere alle tentazioni, ma Samba non ci ha pensato due volte a restituire un borsellino con ben 700 euro. Questa storia l'abbiamo già raccontata dal punto di vista del legittimo proprietario, ma abbiamo rintracciato l'autore di questo gesto di onestà, un venditore ambulante senegalese che si è presentato con l'oggetto smarrito ad un incredulo elettrauto di Giardini Naxos. Tu sei Salvatore. Mi dice sì, mi serve qualcosa, ho detto no, hai perso qualcosa, poi lui fa così. No, non può succedere, non è quello che penso io. Amore, senti, qua c'è un miracolo, e senti subito, te lo giuro, perché lui non lo credevo, veramente, perché era nel carabiniere per fare le denunce. 31 anni, da 16 in Italia, con regolare visto, avendo raggiunto il padre che già viveva qua, Samba lavora tutta la settimana nei mercatini e fiere della provincia di Catania. Per lui non c'è niente di eccezionale. Io so cosa posso fare, cosa non posso fare. In religione è vietato mangiare i soldi che non sono i tuoi, per questo io non potevo fare questa cosa. Anche i miei genitori, loro hanno educato noi che una cosa che non è tua tu la devi restituire. Eppure quei 700 euro avrebbero potuto fare comodo a Samba, che, messo da parte il sogno di fare il camionista, spera prima o poi di tornare al suo paese. Può essere che quando ce l'ho anche i soldi che ho messo da parte, forse tornerò al mio paese, faccio altre cose. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra pochissimo per parlarvi di una grande serata ieri al Teatro Antico di Taormina, tutta dedicata al sostegno per il centro di cardiochirurgia pediatrica di Taormina, del quale peraltro il presidente Schifani si interesserà nella giornata di oggi. A tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, il presidente della regione Schifani si trova oggi a Roma per incontrare il ministro della salute Schillaci. Sul tavolo le sorti del centro di cardiochirurgia pediatrica di Taormina. Intanto ieri sera tutto esaurito per il secondo evento benefico di raccolta fondi per l'ospedale. Vediamo insomma un resoconto di Simona Mazzone. È volato a Roma il presidente siciliano Schifani con l'obiettivo di incontrare il ministro della salute Schillaci sulle sorti del centro di cardiochirurgia pediatrica di Taormina, eccellenza medica per la quale da tempo si battono operatori e famiglie dei piccoli pazienti per scongiurarne la chiusura. È certo che questo reparto in soli 6 mesi ha eseguito il triplo degli interventi del suo gemello al Civico di Palermo, gestito dal San Donato, che dovrebbe sopravvivere a quello taorminese, secondo il decreto Balduzzi. I sindacati hanno persino proposto di trasferire il centro da Taormina al Papardo di Messina, pur di non chiuderlo. Mentre la politica discute, anche la società si muove, come è accaduto al Teatro Greco di Taormina con la seconda edizione del CCM and Friends, evento di beneficenza che ha unito musica, emozioni e solidarietà. Sul palco tanto spettacolo, anche i genitori dei piccoli pazienti e molti artisti che da tempo si spendono per questa causa, da Mario Incudine a Mario Biondi. E poi Fiorello che duetta con Orietta Berti. Alexia, Roberto Lipari, Giuseppe Castiglia e Sal Da Vinci. L'intervento anche del sindaco di Taormina De Luca al termine della serata. Il centro di cardiochirurgia pediatrica non chiuderà, ha detto. Alla truffa Visodent, perché arrivano i primi rimborsi per i pazienti. Ci ricorda questa vicenda e naturalmente i suoi risvolti Lorena Dolci.
Spariti nel nulla lasciando centinaia di pazienti senza cure e pieni di debiti. Arrivano i primi segnali di speranza nell'avvertenza degli studi dentistici Visodent. Uno degli istituti di credito, il Sella Personal Credit, si è infatti dichiarato disponibile a chiudere il finanziamento e a rimborsare al cliente le rate già pagate. Lo annuncia il presidente di Federconsumatori Palermo, Giuseppe Lobello. La speranza è che adesso anche altre finanziarie o banche seguano l'esempio. Una scia di debiti e studi abbandonati, coperti da scritte ingiuriose lasciate dai pazienti che più volte hanno inscenato proteste. Oltre a Federconsumatori, della truffa si stanno occupando anche altre associazioni come Codacons, che ha attivato lo sportello SOS Visodent. Dietro il marchio c'è un dedalo di società che porta ad un gruppo spagnolo non nuovo a reati di frode e riciclaggio. Sulla vicenda Visodent la procura di Catania ha già aperto un fascicolo. Altri tribunali, tra cui quello di Palermo, stanno attendendo le informative finali delle forze di polizia per aprire un'inchiesta sulla base delle numerose denunce arrivate in questi mesi. Spiagge ovviamente meno affollate, clima estivo e ancora eventi in molti comuni. Insomma, la Sicilia è ancora nel mese di settembre in vetta alle mete preferite per le vacanze. Veronica Barbarino. Mentre le famiglie con figli si preparano alla scuola e chi è riposata ad agosto è pronto a tornare al lavoro, oltre 10 milioni di italiani in queste settimane sono in vacanza. Un flusso in crescita rispetto allo scorso anno, che consagra settembre il mese delle vacanze consapevoli. Secondo un'indagine di Confcommercio, infatti, ad incoraggiare la scelta della bassa stagione il minor affollamento delle località turistiche e i prezzi più convenienti, oltre a un ricco calendario di eventi e sagre. La Sicilia si piazza ai primi posti con le alte temperature di questi giorni e il sole che continua a riscaldare città d'arte e spiagge. Ragusa si conferma tra le mete preferite. Noi registriamo un aumento di circa il 10% rispetto allo scorso anno, con una presenza di italiani che è in lieve aumento. Nel nostro caso la gran parte dei viaggiatori non provengono dal mercato italiano, sono per lo più turisti provenienti da Stati Uniti, Francia e Germania. Questi sono i nostri principali mercati. Ciononostante stiamo notando un aumento considerevole di presenze anche di italiani durante questo periodo. Questo non fa che confermare che la Sicilia può sfruttare questo mese per trasformarlo in una vera e propria seconda estate, quindi che può perdurare anche nel mese di ottobre e perché no anche nella prima parte di novembre. È la fotografia di un'Italia a cui piace viaggiare anche fuori dall'alta stagione e che rende sempre più concreta la destagionalizzazione del turismo, la vera sfida del settore. Veniamo alla nostra programmazione. Dopo questo telegiornale alle 14.30 nel nostro Sicilia 24 Focus si parlerà del preoccupante fenomeno della baby skin care, ovvero le ragazzine dagli 8 ai 12 anni alle prese con trucchi e cura della pelle, tra creme, sieri, maschere di bellezza. Eva Spampinato approfondirà la tendenza che spopola sul web, ma che poi ha delle ripercussioni nella vita reale di queste bambine. In studio con la collega Eva Spampinato ci sarà la dottoressa Maria Costanzo, responsabile unità operativa semplice di psicologia e supporto area salute mentale dell'ASP di Catania, Chiara Di Stefano, chirurgo plastico e medico estetico, Laura Latino, consulente legale content creator. Potete rivolgere le vostre domande con un messaggio al 342 7455 005. La trasmissione, oltre che in diretta su Telecolor, potrà essere vista in streaming su siciliaweb.it. Ci fermiamo, c'è una pausa e poi torniamo con il calcio. Ed eccoci al calcio, iniziamo con la Serie B e con il Palermo al lavoro in vista del match di venerdì sera al Barbera contro il Bari, il servizio. Febbre da venerdì sera. Il Palermo si prepara per la sfida del Barbera contro il Bari e a 2 giorni dal match la prevendita va a gonfie vele. Si andrà oltre i 30.000 spettatori, un dato che conferma il trend di questo inizio di campionato con il Barbera, ancora una volta quasi sold out. Tutti carichi, il tecnico Inzaghi in un'intervista dice: voglio riportare il Palermo in Serie A. E allora la tappa di venerdì contro il Bari diviene decisamente importante. Una vittoria infatti permetterebbe ai rosanero di mettere pressione alle dirette concorrenti
e provare già una mini fuga. Inzaghi valuta qualche novità. Il Palermo è entrato in un vero e proprio tour de force. Martedì 23 sarà impegnato in Coppa Italia a Udine, mentre il 27 è attesa la sfida al Cesena. Per questo motivo il tecnico potrebbe optare per rotazioni mirate, così da mantenere alta l'intensità e garantire a più giocatori possibile il giusto ritmo partita. Brunori e Palumbo vanno verso una maglia da titolare. Possibile panchina per Ledu Aron e Gyasi, probabilmente out di Diakité, fermato a inizio settimana da un forte attacco di gastroenterite. Adesso ci occupiamo del Catania che prepara la partita del Massimino contro il Sorrento, ma con un occhio all'infermeria, il servizio di Francesco Triolo. Mettersi alle spalle, subito i 4 schiaffoni di Cosenza, rialzarsi, riacquistare fiducia. Il Catania prepara la partita contro il Sorrento di sabato pomeriggio con il coltello tra i denti, con l'atteggiamento della cacciatrice ferita, ma pronta a conquistare la preda finale. Toscano deve dimostrare insieme alla squadra che la sconfitta di domenica non è stato un campanello d'allarme, ma solo un passo falso. Per farlo deve vincere e convincere anche nella situazione di difficoltà che sta vivendo in questo periodo. L'attenzione infatti è tutta rivolta all'infermeria, da dove sono arrivate brutte notizie. Martic, uscito zoppicando dal San Vito Marulla, è stato visitato e il responso non è di quelli felici. Strappo all'adduttore con conseguente indisponibilità di circa 2 mesi per il difensore austriaco. A lui si aggiungono anche le condizioni di Aloi, che a Cosenza è rimasto in panchina dopo le noie fisiche accusate nella seduta di rifinitura prima della sfida. In più ci sono le indisponibilità di Rolfini e Caturano. L'unica buona notizia è il recupero di Quaini, che dopo aver scontato le 4 giornate di squalifica, souvenir del playoff della passata stagione, adesso è pronto a tornare in campo con grande voglia di rifarsi dopo un lungo stop. Per Toscano, con il rientro anche di Di Tacchio già a Cosenza, la possibilità di avere alternative importanti in mezzo al campo non è roba da poco in questo periodo. La redazione di Telecolor e Antenna Sicilia, unitamente al comparto tecnico delle reti, a PubliPiù e siciliaweb.it, si uniscono al dolore del collega Gaetano Judica per la perdita del caro padre Giorgio. I funerali si svolgeranno domani alle 16 nella chiesa parrocchiale di Santa Maria Immacolata a Figarazzi. E con questa notizia si chiude questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito. Prossimo appuntamento alle 19. Vi lascio a Eva Spampinato e al nostro Focus. Il Catania